Quando il pizzo è che ti è salutato non so che non mi sono controllata Ed è per questo che io la acredito con un pugno e non mi sono andata Ma sono la vorda a terra, poi ci sono passata sopra con la macchina ma non l'avevo chiamata Bello, giuro, bello E' bello solo per... No, Manu, girati, ti prego, girati Quello